Eh, dimmi Guarda qui, guarda Che so, fragole? Fregni, so Te piacciono le fragole, eh? Guarda, eccolo qua Indicamela bene qual è la fragole È questa? Indicalo col dito L'ho fatta io ovviamente, raga, questa è Scherzo, scherzo È stato lui a farle, scherzo Ha fatto tutto nonno Ha fatto tutto nonno Cioè, guardate l'inventiva Sopra Navasca Cioè, è incredibile quello che hai fatto È incredibile Sei stato bravissimo comunque, bravo Spero almeno siano buone ste fragole